Stranieri con tutti stranieri in città Nella piumana che va Sei tu? Io, io non c'entro niente No, no, sono io, è che c'ho tutto il braccio ingessato, vede, signor commissario Amedeo, furlà hanno detto il laureando? No, non detto, sono iscritto all'ultimo anno di architettura, lei è nuovo, eh? Nuovo ma informato, sei iscritto all'ultimo anno da 11 anni Eh, l'architettura va presa con molta calma, caro dottore Come no? Ah, senta piuttosto, non è che potrebbe dirmi la vera ragione di questa... Sì, insomma, perché sono qui Ma certo, come no? Vieni, vieni Ma grazie, sentire Notto pure queste? No, nell'ufficio di Santino No, ma che c'è? Va bene, ma è un'altra Voi dietro pronti? È il primo Casa mia Grazie Si conoscete? No No, no Bravi, bravi, bravi Sono sette anni che hai dato a letto insieme Giuro che non sono stato io, eh? Va bene, va bene, spieghiamoci in un altro modo Io e altri ruffiani vi distruggerei tutti quanti Sentiti, non consiglio, parla O è peggio per te perché ti metto in uno di quei guai Sì, sì, lo immagino D'altra parte lei è molto rabbiusa in questo momento perché non sa di potermi fare niente Ma neanche a me posso farle niente Si compenetra, io non ne so una madonna, signor commissario Ah no, eh? Va bene, ragioniamo La Bencivenga lavorava a 30 metri dalla tua protetta Domanda Chi aveva interesse a levarla di mezzo? Ecco, questa sì che è una domanda giusta Quale? Questa Chi aveva interesse, una volta risposto a questa domanda, lei è a posto? Io sono a posto Oh, ma sei tu che devi rispondere, sai? Non gridi, andiamo, mi mortifica Certo, signor commissario, sia gentile Ma lo guardi È l'uomo più buono del mondo Eh, ma che gli frega se un'altra me lavora vicino Tanto, poi se permette, scelgono sempre a me L'haga proprio razione Senta, sa, ma se un uomo ha la fortuna di avere una donna come questa vicino Non va a sprecare il suo tempo con un altro, le pare? Amadeo, sei qui Cosa vuoi che io non esci? Signorina Però, Ilen Scusate, commissario, mi hai scappato Lei è capo di polizia? Ja Gesta, commissario, Emiliano Borghini Ah, sprechen Sie Deutsch Lì il tuo collaccio non credo che ci sia Cara, lascia che ti spieghi, sai, io è... Come sta donna stare, tua moglie? Ah, bravo, gli hai detto pure che c'hai moglie Beh, tu sei più di una moglie, vero? Eh, certo, certo che so più di una moglie Ti do da mangiare, ti do da vestire, eh? Un'altra volta all'atto Ma di un po', di, sei stato pure con l'altra? Mai E come no, sei stato pure con quella di...